viola la rega è morta che cazzo ci fate qua? non lo so ci hai portato con te che cazzo siamo? uccidemi adesso io voglio morire adesso che cazzo? ma che è un bagno? un censo? un censo unico ma chi era? che culo c'è di che grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti